Arriba il gas 5 5 Ah questo dobbiamo finchere 17 metri 1 davanti a noi Grande Ehi la Mi sparano Marco da te A terra Sono senza placca Sparano F*** ho messo down 3 Dov'è l'oltre E' l'oltre E' l'oltre E' l'oltre E' l'oltre E' il getro di merda E' l'oltre E' l'oltre E' morto tanto con il gas E' morto Un'altra a terra Mi ha ammazzato ragazzi Porca madosca Non ci arrivo Ho secato una in volo Beh perchè non è da sotto Merito l'ho visto Cazzo A terra a terra E' la Finchia che shot hai fatto E' del gas in arrivo Dirigiamoci verso la zona sicura Fatto? A terra a terra A terra a terra A terra Ma sei un mitico Acqua qua Vedo ora lo faccio ora lo faccio Aspetta A terra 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 bravo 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 un po' più avanti ma l'ho uccidi col bomba uccidi col bomba a terra la zona sicura bravi ostile occhio in alto pilotti ahah perfetto al lavoro dai una possibilità colpino arrivo da questo non mi ha fatto perciera e l'area operativa e tassione andorata e caza e caprivo il terror bunker non potete lanciarmi qui quei dannati zombie ci stai e e e e E' andato seco su loadout Ho preso? Fatto C'è uno qua Per terra team wipe Ok Bravo Sì sì lo so No sei cattivo Sei cattivo Chi l'ha lasciato la sa fare E' termite? Ah eccolo è qua lui Sì in arrivo Spara ancora vicinissimo Ah lo vedo lo vedo aspetta Preso Mi sparano Aspetta Ah la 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 Preso La La c'è una terra Sì occhio alla buy station Una è qua Una è qua dentro Ma lui la taglia Non ti pagano per sanguignare Due a terra Due a terra qua fuori Te l'ho detto io Ottima Ma l'ho colpito Vieni Aspetta aspetta Seri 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 contro Ho Preparati A me Sì sì Eh Davanti a me Davanti a me Bravo Guardo Una dentro questa casa hanno elo Ero Ragazzi sono fuori se vi resta vai via vai via è morto è morto è morto è morto è morto è morto si ma ora quelli la non ce l'ha avuto procedo terra un altro di nuovo ho messo a terra aspetta che salgo qua sul tetto eccole qua uno preso a terra morto oh my god ce l'hai dietro ce l'hai dietro ce l'hai dietro morto dio centino di merda eh sono in centro un altro morto terra eh perciò animatore vieni giù vieni giù vieni giù ti ho di fiducia alzio vieni che culo che c'hai dietro l'albero è qua dietro l'albero è qua va bene nemico in discesa nell'area operativa ho la chiusa ho la chiusa ho la chiusa se sopravvivere ho la chiusa qua colpino il resto l'ha venita dall'anamacchina è un altro a terra il tetto sta scendendo cassa di prodotti qua 20 metri c'avevi da destra c'avevi da destra c'avevi da destra eh volevi fare adesso sei morto c'avevi da destra ma era craccato perché l'ho preso perché l'ho preso da dietro da dietro nooo era così guarda guarda bastardo guarda mi era messo filare in preparazione mica bravo bravo ma è dietro si lo vedo aspetta è sulla strada è sulla strada a terra ho sbagliato arma il dio porto una terra una terra una terra dai dai prendi l'ultimo craccato oh merda è venuto è venuto uno su paramella uno paramella è venuto terra aspetta aspetta un altro terra due terra compagno inviato nel culac combatterà per tornare in azione compagno inviato nel culac combatterà per tornare in azione gas di in avvicinamento ma che cazzo bersaglio aleato io non ho in fondo si eccolo là preso terra minaccia una terra ostile questo fa il giro a destra aspetta aspetta team wipe guarda questa qua a terra a terra la coordinate definite sono a sinistra sono la dal ping arancione lo vedo lo vedo aspetta a terra è la è a terra sotto di noi c'è uno vieni a terra un altro vieni Marco aspetta aspetta facciamoci questo qua dentro preso preso aspetta vediamo un po' c'è due dentro c'è due dentro sono due preso ok dietro Marco bene mi hanno contito mi hanno contito mi hanno contito vieni vieni no Marco c'è uno a destra a destra a sinistra in statua sono fregata si è fatto valere preparati a rientrare in azione vedo non lo vedo più a terra è là in cima ma avrà mora nel gas mi sa questo e caldi proprio ciucciamelo è sopra ce l'altro assist spazio di pietra non ce la fai c'è quella troia davanti a noi ragazzi un'altra terra là coordinate definite oh no questo è un altro lo vedo là un altro a terra uno a terra posizione marcata guarda se lo riesci amazzare faccio l'errore come ti crossava fermo rallenta rallenta fermo a terra lo vedo lo vedo fermo e sono in tre quattro cinque preso possiamo stirare tutti vaffa al culo aspetta vai stira tu vai non riesco faccio l'amore preso preso bravo no peccato devi aspettare di fare adesso è mancato se no adesso lo fanno a terra a terra a terra versaglio per l'attacco aereo marco guarda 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 succhiamelo succhiami il cazzo merda sei morto adesso bam aspetta c'è uno la sopra minaccia a terra a terra l'ho preso uso il bombardo preso team wipe un team nemico vi sta inseguendo l'ho messo a terra una terra un'altra terra mamma ammazzata ragazzi bruttina è finito porca madosca c'è un altro uno che voglio tre erano italiani davanti è lì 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 bravissimo abbiamo gioco di brutto di qua e cerco di coprirvi ah guarda c'è uno là c'è uno là aspetta ahahah la fai darmi in arma vale da mit singolo davanti vale dai uo lì davanti an l'altro cecilio cecilio abbassati oh my god asciano destra sinistra restano meno un pochino di merda piastra lì mi hanno colpito un nemico in volo un nemico un nemico il tirato del loro militare colpo pulito muove il il dolore è possibile continua così è sparito che mierda coglio che fai la mi hanno colpito ce l'hai due dietro ne restano solo dieci noi siamo persone che giocano come si deve l'ho preso l'ho preso l'ho preso l'ho preso sul tetto la morte ha detto niente macchina di nuovo quella roba serve qualcuno l'ho preso a terra ho steso è lì da finire da finire quello lì provati e ti ammazzo personalmente ok macchina di nuovo porco dio entrate qua nel buco nel buco nel buco mi hanno colpito mi hanno colpito mi hanno colpito è la terra a terra a terra uno a terra ora sti qua li aspetto qua appena sbucano a terra di nuovo coglione c'erano le piastre eh è che l'uno ha messo a terra ma c'era la sua amica eccolo la terra di nuovo mantrittato dal tetto straccato la terra di nuovo basta preso e l'altro suo amico è a destra è qua sotto sono sotto da noi e' il video ci dovresti venire a prendere si eccomi eccolo minaccia prendi appunto vedi come me l'hai sgamato porco guadagnati la libertà soldato ehi l'hai fatto a pezzi preparati a rientrare in azione ma dentro la polizia ma parliamoci di audio marco ho sentito zero lui saltavo saltavo sulla scala saltavo la non sento dai basta parlare li bagnavo qua pinga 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 lo stile ho avviso ho avviso ho avviso ma che terra un attimo hype abbiamo perso il bersaglio eeeh ci fa nel mondo te lo dico mi potevano alci dal qui un ammazzato eeeh mi puntano lo vedo madonna ragazzi che giocata guarda dove lo c- guarda cosa è uno che già lo faccio ho preso ho preso arco dio m'ha fatto occhio in alto bravo dietro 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 uccisione uccisione c'è un altro dentro sta scendendo è sceso tempo esaurito il contratto è annullato vanno fuori mi hanno beccato aspetta è entrato dentro la dirigersi in questo punto bersaglio eliminato c'è l'altro la ostile ignorare ultimo messaggio a terra anche lui è la è la sopra eh taglio taglia eliminato ben fatto è l'estero l'ho visto buono in una minaccia c'è un altro la ostile occhio in alto manco l'esporto lo soffi mi facciamo bene poi ho preso a terra è l'ultimo messaggio devi finire lo vedo aspetta è la ostile te ne avete oh ma terra marco è nel gas è nel gas qua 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 da mio sinistra va bravi ragazzi dov'è? vai così bravi ragazzi bravi ragazzi